Il governatore del Veneto Zaia, intervistato da Noemi Giunta, richiama l'unità. Esce sicuramente una Lega rinnovata, abbiamo delle facce nuove e la volontà di continuare a crescere, ma soprattutto di risolvere i problemi. Ecco, grandi appelli all'unità anche da Maroni, però in questi due congressi, soprattutto in quello veneto, si è parlato spesso di un'autonomia. L'unità è intesa come la volontà di non avere regolamenti di conti, o poi se siamo uniti riusciamo a essere ancora un monolite e avere potere contrattuale, altrimenti no. Quanto alle istanze del Veneto, dico che il Veneto porta il suo bagaglio identitario all'interno della Lega Nord. Di questo si parlerà anche oggi nel Consiglio federale. Io sono convinto che ci saranno delle sorprese con il nuovo statuto, che si darà ancora più spazio alle leghe regionali, nell'ottica comunque di mantenere saldo quell'accordo che è stato fatto tra le leghe regionali e che oggi si legge come ieri nella Lega Nord. L'organigramma della Lega è deciso o dal Congresso federale potrebbero uscire delle sorprese? Maroni, se si candida, per quel che mi riguarda, ha tutto il mio sostegno, ha i numeri per portare avanti questa sfida, traghettare la Lega. Il ruolo di Bossi? Potremmo vedere nello statuto che spazi saranno ricavati alla figura del fondatore della Lega.